O glorioso Arcivescovo Sant'Ambrogio, che fuggiste sempre gli onori e le dignità, e solo le accettaste per non contraddire alle divine aspirazioni, che vi volevano modello di ogni virtù a tutti, ottenetemi, vi prego, di fuggire le mondane distinzioni, e di gloriarmi solo nel compiere esattamente la volontà del Signore. Voi che impiegaste tutta la vostra vita nel difendere la verità della fede contro gli assalti dell'eresia e dell'impietà, ottenetemi, vi prego, la grazia di professar costantemente, e difendere con intrepidezza fino alla morte, quella santa religione di cui per divina misericordia, ebbi la sorte avventurata di nascere. Voi che non temeste di predicare la verità anche in faccia e potenti, e trionfaste dei cuori più ritrosi con la vostra eloquenza celeste, ottenetemi, vi prego, la grazia che io non mi lasci mai dominare dagli umani rispetti, e che con la dolcezza del mio parlare, e con la mansuetudine del mio tratto. Edifichi il mio prossimo nel mentre che attendo alla mia perfezione. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen.